appena appena guarda come ti brilla la testa però sembra che c'è sui diamanti c'è anche una mosca benzina finita quindi basta tutta la benzina finita c'è quella dentro lì c'è la tua posto figaro se goccio lì ho porto io vado a fare il cambio via ciao è stato bello ed ecco a voi Johnny Selvatico oh piano eh ciao ti faccio l'ombra allora e ti faccio l'ombra eh bravo guarda qua qua ti stivola ma va via la ricerca degli altri quello è cercare la pianta da tagliare che non trova sentiero degli scogli il tartaruga non si sa dov'è eccolo becartaruga non si sa dov'è questo è un asnom sono stato becare che fanno oscarga stava fuori qui sembra qui che annosì fina ッ è è vuoto questo ti devo legare o vai da solo grazie